In questa lezione vi insegnerò come fare uno schema facile per disegnare le mani, anche per bambini. La prima cosa da fare è innanzitutto osservare le vostre mani, perché si disegnano le mani basandosi proprio su come le vediamo. Possiamo inizialmente appoggiare la nostra mano e con un lapis, una matita, su un foglio tracciamo il profilo. Questo servirà per osservare poi la nostra mano in tutti i dettagli, per studiare proprio anche la struttura della mano. La struttura della mano che, come sapete, è formata dalle ossa carpali, dalle ossa metacarpali e poi ci sono le falangi. Studiando anche le opere dei grandi maestri o magari come loro hanno realizzato le mani, possiamo esercitarci su questo, studiando proprio le opere anche dei grandi maestri. Ma procediamo e a questo punto sappiate che la mano è come scritta in un pentagono irregolare e il pollice può essere considerato come un triangolo, anche questo irregolare. Logicamente una cosa fondamentale da sapere è quella che il palmo della mano è lungo generalmente quanto le dita e poi capirete che dove ci sono le falangi sono in un certo senso come dei cilindri, potremmo dire, e quindi dovete calcolarne due o tre a seconda appunto se si tratti del pollice oppure delle altre dita della mano. Io vado ora a farvi vedere però uno schema ripetendo lo stesso esercizio, posizionandolo in una mano invece che inclinata frontale, proprio perché così riuscite a capire meglio tutto lo schema. Uno schema che, come vi ripeto, dopo che ho tracciato, magari l'ho marcato a questo punto con una penna biro perché prima non riuscivate a vedere bene. A questo punto, fatta la nostra mano, possiamo calcolare esattamente qual è la distanza, per esempio, tra il palmo della mano e capirete che questa distanza è esattamente poi lunga generalmente quanto le dita, l'ultima falange. Ho riproposto lo stesso schema, vedete, e qui è il punto dove diciamo inizia lo snodo delle mani. Ricordatevi poi appunto che ci sono varie sezioni nelle quali ecco potete calcolare anche l'ampiezza della vostra mano. Come sapete poi pollice, indice, medio ed anulare e mignolo sono le 5 dita della mano e solo il pollice ha due sezioni, come una sorta di è snodato diciamo in due, mentre le altre dita della mano hanno 3 sezioni e di conseguenza sapete tutti che il mignolo è il più piccolo e il medio generalmente è il più alto. Nel mio caso io per esempio ho l'indice che non è molto lungo, è più vicino al mignolo piuttosto che all'anulare. E questo, una curiosità per chi non lo sapesse, vuol dire tanto più l'indice e l'anulare sono vicini e più una persona è con i piedi piantati per terra e diciamo razionale. Io, vedete, probabilmente non lo sono. Queste sono le due parti, vi dicevo, del palmo e anche della parte di sopra della mano che devono avere più o meno la stessa altezza. Lo schema di partenza, vi ricordo, può essere fatto partendo da un quadrato oppure da un pentagono che rappresenta il nostro palmo, sul quale poi innestiamo il dito, abbiamo detto che è una forma un po' triangolare, il pollice, e poi mettiamo le altre 4 dita direzionandole partendo appunto dal centro del palmo del polso. Altrimenti un altro schema semplicissimo è quello di usare cerchi e ellissi per disegnare la struttura base e quindi il palmo, se voi lo guardate, è suddiviso come in 3 ellissi e poi abbiamo il pollice e il mignolo, sono 3 diciamo sezioni, quelli che vi ho detto cilindriche o tubolari e lo stesso fate diciamo le altre 4 dita e su queste poi potete andare a rivestirlo. Anche questo è uno schema semplice sul quale poi applicare diciamo la carne.
Ma volete imparare anche uno schema semplicissimo proprio anche per bambini? Facilissimo. Si disegna la mano partendo dal polso facendo il pollice. Poi si vanno a disegnare le altre dita se la mano è aperta, dando, come vi ho detto, una forma più allungata generalmente al medio e il mignolino è quello più piccolo e poi si disegna, bambini, il palmo della mano. Potete fare questa linea e anche la linea, diciamo questa piccola linea che dà il senso del pollice e del palmo. Vogliamo provare anche a fare altre tipologie? Possiamo fare per esempio la mano con pugno e quindi il pollice questa volta è rientrato verso l'interno e poi disegneremo più basse, perché sono chiuse a pugno, le altre dita per terminare col mignolino e il palmo appunto della mano. Possiamo fare per esempio anche o il segno di vittoria o indicare per esempio con un dito. Di nuovo il pollice anche in questo caso risulta chiuso in dentro. Possiamo indicare e poi aggiungere gli altri 3 diti che vanno a chiudere la mano con anche appunto il palmo. Se vogliamo fare per esempio anche il segno di vittoria, non è difficilissimo perché è molto simile, possiamo per esempio rifare lo stesso dito, possiamo poi aggiungere le dita un po' aperte senza arrivare, vedete, fino alla base del palmo, lascio un pochino staccato per dare il senso appunto della mano. A questo punto voglio però riprendere lo schema iniziale e farvi vedere come parto, per esempio, a disegnare una mano in maniera semplice da quello schema che vi ho detto. Quindi le cose da tenere presente, io parto da un asse, se faccio una mano verticale, divido a metà e capisco che nella parte di sotto ci sta il palmo, nella parte di sopra metterò le dita. Io posso sempre poi aggiustare l'altezza o meno, potete osservare le vostre mani e guardare quanto sono queste affusolate. Ricordatevi di partire sempre dal metacarpo del palmo della mano e di innestare poi il pollice. Poi andremo a fare appunto tutte le altre falangi e disegniamo queste falangi. Le falangi che come sapete sono formate, dicevamo, quelle delle 4 dita da 3 parti, quella più prossimale, la falange intermedia e poi abbiamo la distale e quella più distante dove c'è poi l'unghia della mano, no? E quindi, mentre per quanto riguarda il pollice abbiamo una falange distale e una falange prossimale e poi si innesta direttamente sul polso. A questo punto è come che qui dal centro io vado a calcolare tutti gli snodi delle varie falangi. Logicamente questo osservate bene la struttura della mano che andrete a fare perché ci sono mani più longilinee, ci sono mani più tozze e quindi voi partite da una forma base ma poi andrete ad aggiustarla. Dovete prepararvi appunto uno schema per poi procedere. Vedrete come qui anch'io ora vi farò vedere una mano più in un certo senso tozza e poi invece posso decidere di allungare di più le dita. Per esempio qui io ho iniziato a disegnare il polso e sul polso poi costruisco il mio palmo e tutte le varie dita della mano, rivestendo immaginariamente le ossa interne, le falangi, con appunto la carne. E è logico, questo se io mi fermo qui in questo modo, io ho una mano che rispetto alla media, diciamo, è una mano che non ha le dita molto allungate, anche se le dita io le ho fatte magre, risultano comunque una mano che è piuttosto tozza. Se io voglio fare invece le dita un po' più allungate, posso decidere di spostare le sezioni anche delle varie falangi. Se io ad esempio mi fermassi a una misura come questa, farei l'unghia in questa posizione, logicamente poi va tutta chiaroscurata, va tutto fatto per bene, è solo uno schema velocissimo, no, che vi sto mostrando, ma
Io ora posso poi ripassare la mia mano e aggiustare tutte le varie parti. Logicamente, se mi rendo conto di aver sbagliato qualcosa e che devo allungare, quando arrivo nella fase, ora vi ripasso per esempio la mano e vi faccio vedere come farla in maniera sempre più corretta. Si parte, vedete, da una sezione sulla quale poi innesto il palmo. Di nuovo vi faccio rivedere come si parte, calcolo la metà del palmo e la lunghezza delle dita e qui per semplificare disegno una sorta di trapezio. Vado a fare di nuovo il mio pollice, calcolo più o meno dove va il pollice, rimetto nuovamente i segni, calcolo l'ampiezza più o meno delle dita della mano. Logicamente poi osservando le varie situazioni vi renderete conto di come le dita siano molto diverse e come le mani ci caratterizzino, e logicamente vado poi a fare le parti che vi ho indicato. Lo schema, questo è proprio lo schema base, ve l'ho rimostrato più volte proprio per farvi vedere e per memorizzare, diciamo, questi vari dettagli. Ora per esempio con un lapis vado a tracciare quello che potrebbe essere il profilo proprio della mano, vado a rivestire come abbiamo detto e poi vi mostrerò per esempio, la mia intenzione è quella di fare una mano anche molto nodosa sulla scia ad esempio di un disegno di Egon Schiele. Logicamente più fate le mani tornite, più le fate affusolate, cambia proprio anche la volontà di rappresentare il soggetto, perché le mani sono un tratto, lo sapete, molto distintivo di un soggetto. E qui vedete, in questo caso io ho disegnato una mano che è, vi dicevo, piuttosto tozza, come avevo fatto lo schema, rispetto anche allo schema che vi ho fatto vedere prima, no? Ma come vi dicevo, posso sempre comunque aggiustare il tutto, aggiustare la lunghezza, aggiustare appunto la larghezza, la distanza fra le falangi. Questo è proprio uno schema base. Se io voglio fare le falangi più allungate, non faccio altro che alzarle e quindi potrei posizionare per esempio le unghie qui sullo schema già di partenza se la mano dovesse risultare più allungata. E quando vado per esempio in fase, ora vi faccio vedere, di rimarcare il mio disegno, a questo punto posso prendere proprio, per esempio, prendo una penna a sfera nera, per esempio come questa, e vado a rimarcare il tutto, facendo proprio il profilo, no, della mano, delle mie dita. Vedete, logicamente all'altezza dei vari snodi io cerco di evidenziare un punto in cui la mano è più ingrossata, no? Nel punto degli snodi, e poi vado sempre più a lavorare all'altezza dei vari snodi di tutti gli snodi delle falangi. Io metto e marco questo aspetto. Vedete come con pochi tratti, e io ora lo sto facendo una mano diciamo a mente, non mi sono messa a guardare proprio la mia mano, ma se avete un soggetto da ricopiare e vedere di fronte, potete mettere anche proprio la vostra mano di fronte e potete sicuramente ottenere una verità ancora maggiore di rappresentazione.
Vedete, questo è il pollice, e come vi dicevo il pollice si innesta sul palmo formando proprio un rilievo anche, poi ci sono le unghie. Considerate che il dorso delle dita è sempre dritto, mentre i polpastrelli sono stondati, se disegnate poi anche una mano vista in sezione. Ricordatevi questo aspetto, anche il pollice si vede logicamente un po' stondato e queste sono le linee che segnano, diciamo, il nostro punto e la nostra ampiezza della mano e la distanza, per esempio, tra le varie dita. Sembra davvero la mano di un artista espressionista tipo Egon Schiele con le mani così nodose. Grazie per avermi seguita, se siete interessate ad altre lezioni e vi fa piacere sostenere anche il mio canale, potete sottoscrivere un abbonamento. Vi ringrazio per avermi seguita fino adesso e spero di esservi stata utile. Iscrivetevi al mio canale per non perdere tutte le informazioni quando pubblicherò i miei video. Grazie, ciao ciao!